ok mi stanno aggiungendo pian piano aspettate cazzo datemi la cucidera insomma vuoi la cucidera ora e batte la cattone nooo ma che guinella ma caccazzone insomma sarà un burro c'è lui ti dedico un pene un foto ciappa ciappa lì e porta cà abbiamo i bambini delle medie che vanno tutto a roma a scrivere cazzo culo minchie dal colosseo in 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 ma vediamo la cavalleria ma per cui tu sei? chi ha trovato questa gilda me lo chiedo anche io da ultra 50 io non c'entro niente è tutta la colpa di Orescio è lui, è praticamente Meniv e Riolo su Adelod pastica l'orda penso a chi l'ha affondata il problema non è chi l'ha affondata di chi l'ha affondata quando dobbiamo dall'entrata stiamo andando Grimmar abbiamo fondato io San Marco e Trauk stupidino voi che come dirlo no no, fermati xx mi dite dove cazzo state andando LA FACOLA TELE PECOLE che dicks che stiamo andando troppo veloce aspettiamo che diamo l'aura al lucchissimo quello bellissimo dove? eccolo la sto caricando da solo sul raptor più veloce di tutto il Messico ne volevo che scotch oppure oggi adesso imparerà è curare guard... oh extending vitto vitto facciamo la cagata vitto vitto saliamo per la montagna vai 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 comunque vai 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 vaiС mr vitto vitto Rijole ma normalmente qua appena lo conosci dimmelo ma manco, manco vuoi trovare la norma vittorio che guida io dietro si vaffanculo a te, a te, a te, a San Marco vittorio e x no no è tutto registrato e adesso non è il diamo tipo tutti gli specchietti tipo ci tauntiamo agli altri che loro si ogromano tutti ricordiamo le caramelle ai bambini di no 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 c'è una porta sul retro dove il i figli guarda il valore aspettare il sicuro il figlio tucco applauso la parola poter insalipo l'ho mangiato io ho preso io mi è partita un'ultima per per troppo per Che cazzo è Teddi? Il nemico fu qua! Mamma San Marco non lo vedevo dai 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 mi cos'è incazzato! Che talce? Che cazzololli? Cazzololli, vieni! How much people you got? Prendici! Cisanto! You've got 3dc Cisanto il vento! Cisanto! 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 Mamma tutto a posto si No! Cazzo! Aspettiamo qua! Non chiedate l'egua! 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 Sorry! Oh God!